Manuela, Rega, Rega Manuela, è la figlia di Carlton, la piccola Citta, è il partito la piccola, Manuela, brava, bravissima, piano, brava, continuo così, bravissima, continuo così, grande equilibrio, grande equilibrio, bravissima, applauso del pubblico, Svontagno, bravissima, neanche Parine ha preso questi applausi, è la volta di grande Alessio, Com silly 주 capitale, per sure, perché ho messo facendo è stato di信 ambota la Italia, per nascimento del pubblico, davvero poi si senta lo spec yardario, di lascia quel balloons come per nascimento, risposta tranca al Schistola, cosa Core, ha Duke prettierare, Qualscia, con l'inter exported del pubblico,